Oggi ho parlato pochissimo. Questa bella voce sexy che mi sentite è perché mi fa male la gola, ho perso la voce. Era da tanto che non mi succedeva. Prima, quando lavoravo in radio, puntualmente, diciamo ogni paio di mesi, mi svegliavo ed ero praticamente afona. Non ho mai scoperto perché. Non penso che fosse una cosa psicologica o nervosa perché parlare alla radio mi piace molto e non ho mai avuto problemi a farlo. Però sì, ogni tanto perdevo la voce. La cosa era diventata così debilitante, così antipatica, che avevo fatto anche delle analisi. Mi avevano infilato dei tubi nel naso per vedere le corde vocali, però non hanno mai trovato niente. È un periodo in cui insegnavo molto. Lavoravo in radio e poi insegnavo anche all'università, per cui parlavo tantissimo. E poi, vabbè, a me parlare piace. Quindi, quando venerdì, dopo essere andata a cantare nel coro, mi sono resa conto che avevo peggiorato leggermente le cose. Ho cercato di limitare le emissioni vocali. Quindi ho cercato di parlare poco, anche se è abbastanza difficile. Però ci ho provato. Quindi questi tre minuti è il periodo più lungo in cui ho parlato oggi. Ho pensato di immolarmi alla causa dei tre minuti grezzi perché non voglio cominciare proprio adesso a saltare delle giornate quando è da 300 e... boh, quanto è? 320 giornate che è ininterrotta... che senza saltare neanche una faccio questi tre minuti grezzi. Il tempo è brutto. Io l'ho fatta una bellissima giornata, però oggi è brutto, è grigio, piove. Non sono uscita per niente. Domani mi aspetta una giornata bella e impegnativa. Inizio a insegnare un nuovo corso. Exciting perché insegno podcasting o meglio scrittura audio. Quindi devo essere in forma e devo parlare per tre ore di seguito. Mancano circa 30 secondi alla fine di questi tre minuti grezzi. Sì, ho rotto il mio voto del silenzio per riempire questi 180 secondi che detto così sembrano brevi ma quando senti che ti pizzica la gola come mi sta pizzicando adesso invece sono abbastanza lunghi quindi questi ultimi 5 secondi li trascorrerò con un... Grazie. Grazie.